Buongiorno, i titoli con le principali notizie. Ombre sul caso di Larimar, la quindicenne trovata impiccata a Piazza Armerina. Al nostro TG il procuratore dei minori di Caltanissetta, Rocco Cosentino. Non escludiamo alcuna pista, dice chi sa, parli. L'Etna si risveglia, eruzione dal cratere della Boccanuova e ricaduta di cenere sui paesi del fianco sud-est del vulcano. A Palermo nuova rissa, stavolta durante il Festival del Gelato, botte tra due gruppi di ragazzi, un giovane ferito alla testa. A Ragusa la rimodulazione della rete ospedaliera, il nuovo piano prevede gli stessi posti letto e la nascita dell'ortopedia geriatrica. Vi raccontiamo la storia di Angelina, la giovane morta suicida nel 1911 e poi imbalsamata per volere del padre. Oggi la cappella di famiglia abbandonata dagli eredi nel cimitero di Catania cade a pezzi. Messina si prepara a diventare una città bike friendly. Il comune dà un bonus per l'acquisto di bici elettriche e di monopattini con un rimborso del 50%. Calcio, Catania-Crotone per il riscatto, la sfida dello Scida in diretta in chiaro su Telecolor. Nel pomeriggio il Messina ospita il Giuliano, il Trapani batte la Cavese e ritrova i 3 punti. Buongiorno e buona domenica. Dunque resta ancora un caso da risolvere, quello di Larimar, la quindicenne che martedì si è tolta la vita impiccandosi con una corda a Piazza Armerina. Al nostro TG oggi il procuratore dei minori di Caltanissetta, Rocco Cosentino, che coordina le indagini, dice non escludiamo alcuna pista, chissà parli. Emanuela Corsi. Il mio appello è consistito nel fatto di invitare i giovani, perché i protagonisti nel bene e nel male di questa vicenda sono i giovani, a farsi avanti nel caso in cui conoscano qualche particolare che ci possa essere d'aiuto nelle indagini. L'appello è del procuratore dei minori di Caltanissetta, Rocco Cosentino, che coordina le indagini sulla morte di Larimar, la quindicenne che martedì si è tolta la vita impiccandosi con una corda a Piazza Armerina. La giovane si sarebbe tolta la vita forse perché vittima di bullismo e di revenge porn, ma la famiglia continua a negare l'ipotesi del suicidio. La procura dei minori non esclude nessuna pista, tanto che ha disposto per mercoledì prossimo l'autopsia sul corpo della ragazza. Nulla esclude che magari tra 15 giorni avremo altri dati investigativi che potrebbero essere ancor più corroborati proprio alla luce delle risultanze dell'esame autoptico. Cerchiamo di sviscerare ogni possibile ipotesi investigativa. La procura indaga anche su un biglietto firmato dalla ragazzina sul quale si legge "Ti amerò anche nella prossima vita", consegnato all'amico del suo fidanzato. Ma una delle sorelle della quindicenne esclude che si tratti della grafia di Larimar. Il bigliettino è un bigliettino acquisito agli atti delle indagini e su cui si faranno tutti i dovuti approfondimenti. Alta la tensione tra i familiari e le persone vicine alla ragazza per una vicenda che ha sconvolto tutti. In mattinata una troupe di giornalisti è stata insultata e aggredita, mentre la sorella di Larimar attacca ancora il liceo scientifico frequentato dalla quindicenne. Nessuno dalla scuola è mai venuto a trovarci per esprimerci solidarietà o cordoglio. L'Etna si risveglia, eruzione dal cratere della Boccanuova e ricaduta di cenere vulcanica sui paesi del fianco del sud-est del vulcano. Tonino De Mana. Dopo una breve tregua torna a farsi sentire l'Etna con un'eruzione dal cratere di Boccanuova e conseguente ricaduta di cenere lavica sul fianco est del vulcano, coltre nera che in mattinata ha raggiunto 1000 Sant'Alfio e marginalmente già riposto. A partire dalle 8:40, come comunica l'INGV, Osservatorio Etneo, è in corso quindi un'attività eruttiva con eventi esplosivi localizzati al cratere Boccanuova. La copertura nuvolosa in quota impedisce la visione attraverso la rete di telecamere di sorveglianza dell'Istituto di Vulcanologia. Anche il tremore vulcanico mostra un rapido aumento dell'ampiezza portandosi su valori alti. L'attività eruttiva, come detto, sta provocando una dispersione di cenere vulcaniche in direzione sud-est, un problema che specie nel Gerrese si aggiunge al fango e alla pioggia che si sono riversati sul territorio già fragile dal punto di vista idrogeologico. Al momento, considerati i modelli previsionali, la nube eruttiva non sta impattando sull'operatività dell'aeroporto Fontanarossa, la cui attività risulta regolare.
Adesso a Palermo ancora una rissa scoppiata ieri sera durante il Festival del Gelato. Botte tra passanti e un giovane che è rimasto ferito anche alla testa. Marco Gullà. Dal gelato alle botte, è proprio il caso di dirlo. Una violenta rissa è andata in scena ieri sera a Palermo durante il Festival del Gelato che in questi giorni si sta svolgendo nel quadrilatero del centro cittadino tra via Ruggero VII e Piazza Verdi. Intorno alle 23 due gruppi di giovani sono entrati in contatto per motivi ancora da chiarire. Una decina i ragazzi coinvolti che hanno cominciato a tirare pugni, schiaffi e calci alla cieca. Il primo contatto tra le due fazioni si è verificato proprio in mezzo alla folla durante lo svolgimento della fiera del gelato. La violenza si è poi spostata all'interno della champagneria, dove uno dei giovani partecipanti alla baraonda si è rifugiato con la testa sanguinante. Il terzo round è andato poi in scena nei pressi di via Olivuzza tra l'incredulità della gente. Allertati dai presenti, sul posto sono arrivate 4 gazzelle dei carabinieri e un'ambulanza che però non hanno trovato il ferito. Ancora un episodio di movida selvaggia che ha macchiato una serena serata dove moltissima gente era in centro appunto per il Festival del Gelato. E sempre a Palermo i carabinieri sono intervenuti la scorsa notte nei pressi della discoteca Shazam in via Miraglio Rizzo, chiamati dagli stessi gestori del locale. Un gruppo di 50 persone infatti aveva forzato l'ingresso entrando nella pista e non volendo pagare il biglietto. Adesso a Ragusa, dove c'è una rimodulazione della rete ospedaliera, e anche l'ASP presenta il suo piano. Tra le ipotesi l'istituzione dell'ortopedia geriatrica. Veronica Barbarino. Dovrà essere completata entro la fine di quest'anno la rimodulazione della rete ospedaliera in Sicilia. L'obiettivo è quello di riorganizzare l'offerta sanitaria per garantire una rete efficiente, sostenibile e integrata. Dopo gli incontri all'assessorato regionale per la salute, l'ASP di Ragusa ha comunicato ai sindaci Blei la proposta per l'area di competenza, che dovrà ora essere vagliata dal tavolo tecnico regionale per formulare il piano. La proposta è il risultato dell'analisi dei dati aziendali, delle criticità e delle potenzialità esistenti. Nel dettaglio, fra le ipotesi inoltrate, rimane fisso il numero di posti letti e rientra un aumento progressivo dei posti di lungodegenza e riabilitazione. Si parla poi di ottimizzazione dei reparti di chirurgia. Abbiamo avuto modo di presentare un potenziamento delle attività chirurgiche, andando anche a iperspecializzare. Per esempio abbiamo previsto una unità operativa di ortogeriatria che ben si sposa con le esigenze attuali. I sindaci hanno accolto positivamente il potenziamento dell'offerta sanitaria e torneranno nelle prossime settimane a riunirsi con i vertici dell'ASP locale per affrontare la questione relativa alla medicina territoriale. Continua a salire di tono lo scontro intorno al caso Auteri dopo le minacce alla Vardera. Intervistato ieri nella trasmissione Il Punto, il deputato sospeso da Fratelli d'Italia parla di turismo commissariato e scatena le reazioni dell'assessore Amata. Sentiamo Manlio Viola. C'è tensione all'interno di Fratelli d'Italia dopo l'esplodere del caso Auteri, una tensione la cui esistenza rimbalzava già ieri da Roma, ma che adesso sembra non si riesca più a tenere dentro i confini del partito. Tanto che alle pubbliche dichiarazioni del deputato meloniano risponde per le rime l'assessore al ramo Elvira Amata, meloniana anche lei. Tutto inizia nella tarda serata di giovedì, poco dopo la messa in onda del servizio di una TV nazionale, non solo sui contributi per 100.000 euro circa ottenuti da un'associazione vicina al deputato regionale siracusano, ma soprattutto sulle minacce che lo stesso Auteri rivolge a Ismaele Lavardera nei bagni dell'Ars. Auteri chiede scusa, ma non basta, e poi si difende sui contributi assegnati alla sua associazione, dice prima che diventasse deputato. Ma ospite del Punto, lo stesso deputato lancia una bomba che potrebbe portare conseguenze nella coalizione e avere ripercussioni sull'intera maggioranza, parlando di un assessorato al turismo commissariato. Il turismo in questo momento a me mi dà l'impressione di essere commissariato dal Presidente della Regione, e la notizia non è che ci sia un'azione partitica di Fratelli d'Italia, un monopolio di Fratelli d'Italia. Noi invece registriamo un altro tipo di ragionamento, che noi in questo momento storico siamo commissariati dal Presidente, appunto da quella vicenda assurda come il Sisili, che mette nelle condizioni di non gestire l'assessorato al turismo. Ma l'assessore non ci
ci sta. Il presidente Schifani dice ha un contatto costante con tutti i suoi assessori, ha il monitoraggio completo della situazione, il turismo è una cosa seria, non è un divertimento, non è con questa dialettica che si fa aumentare il PIL. Insomma, i toni salgono dentro il partito di maggioranza relativa e dentro la coalizione, e da Roma traspare ancora irritazione per questa vicenda, nonostante Auteri nel frattempo si sia autosospeso da Fratelli d'Italia. Adesso vi raccontiamo la storia di Angelina, la giovane morta suicida nel 1911 e poi imbalsamata per volere del padre. Oggi la cappella di famiglia nel cimitero di Catania cade a pezzi ed è abbandonata dagli eredi. Tonino De Mana. Un essere umano, anche se non ha nessuno, è un essere umano e merita rispetto anche quando è morto. È un concetto che hanno ribadito i tanti catanesi che si sono recati al cimitero e che non hanno potuto vedere Angelina, meglio conosciuta come la mummia di Catania. Angelina Mioccio, giovane donna morta suicida nel 1911, giace in questa cappella di famiglia con il tetto crollato e calcinacci ovunque. In queste immagini, girate nel 2022, Angelina era ancora visibile ai passanti che si fermavano e lasciavano un fiore. Oggi questa lastra di alluminio non consente più di vederla, ma forse è un bene per lo stato in cui si trova. A terra fiori, 2 lumini spenti ed una pietra che qualche curioso ha utilizzato per cercare di guardare dentro la disastrata cappella. Per noi è una storia di Catania, non capisco perché l'hanno ridotto in questo modo, la sua tomba, non sistemano. Figlia di una facoltosa famiglia catanese, secondo la leggenda Angelina si sarebbe uccisa buttandosi dal castello di Leucatia per sottrarsi al volere del padre che l'aveva promessa in sposa ad un ricco avvocato. Al di là della triste vicenda, Angelina è per i catanesi un vero e proprio simbolo e come tale va preservato. Mi auguro che presto si possa trovare una soluzione per preservare la dignità di Angelina e il valore storico della sua tomba, ma anche quello del cimitero monumentale di Catania. Da diversi mesi i legali del comune hanno avviato l'iter per risalire agli eredi rintracciati a Milano, a cui tocca la manutenzione della cappella o, in alternativa, l'estumulazione delle salme presenti, compreso quello di Angelina. Poi bisognerà capire dove verrà sistemata e quale sepoltura dare alla sfortunata Angelina. Messina si prepara a diventare una città bike friendly. Il comune ha predisposto un bonus per l'acquisto di bici elettriche e di monopattini. Francesco Triolo. Le piste ciclabili prima, le biciclette elettriche di monopattini dopo. Messina si prepara a rivoluzionare ancora di più la sua mobilità cittadina. Se da un lato infatti il primo passo è stato quello di potenziare la flotta di bus e realizzare i percorsi tutelati, adesso il comune ha il compito di riempirle quelle piste. Così, grazie ad alcuni incentivi nazionali del Ministero dell'Ambiente, nasce il progetto Casa Scuola Lavoro, che prevede bonus a favore dei cittadini per l'acquisto di biciclette a pedalata assistita, elettriche, nuove per uso urbano, non sportivo, oppure per monopattini. Per i mezzi acquistati dal 18 novembre in poi sarà possibile ricevere il 50% di rimborso e comunque fino a 565 euro per una bici e 255 euro per un monopattino. Una grossa politica, una grossa incentivazione che servirà a scaricare ancora di più quello che è poi oggi il sistema della mobilità al cittadino. Il cittadino però deve lavorare per un ente o un'azienda o essere iscritto ad un ordine che siano convenzionati con il comune. Ad aderire già enti come Agenzia delle Entrate, Agenzia delle Dogane, il CNR, ospedali, scuole, l'università ed ordini professionali. L'obiettivo è agevolare quella mobilità dolce che fa parte del piano di mobilità sostenibile approvato lo scorso anno dalla Giunta. Una breve pausa e poi ci occuperemo di un libro dedicato a 16 funzionari della Polizia di Stato siciliani. A Caltanissetta è stato presentato il libro Commissari, storie di vita. Ci dice tutto Rita Cinardi. Le storie di vita di 16 commissari raccontate in un libro sotto lo pseudonimo di Wilson Marconi. Il volume è stato presentato al Liceo Ruggero VII di Caltanissetta da uno dei 16 coautori, il questore Pinuccia Albertina Agnello, che, accompagnata dal giornalista Attilio Bolzoni e dall'ex procuratore capo di Palmi Ottavio Sferlazza, ha ripercorso alcuni ricordi di indagini di polizia giudiziaria e di polizia di prossimità. Lo spirito goliardico, lo spirito veramente di intraprendenza che ci contraddistinse sin da quel corso ancora ci unisce. Ti racconterò la storia del mio rapporto con Boris Giuliano, ucciso il 21 luglio del 79, e poi
la storia di altri due poliziotti con cui ho avuto un rapporto molto speciale, Beppe Montana e Ninni Casserà, uccisi anche loro a distanza di una settimana nella spaventosa estate del 1985. Il volume, intitolato Commissari, storie di vita, racconta la storia di alcuni giovani che negli anni '80 decisero di intraprendere la carriera di funzionari della Polizia di Stato. La Polizia di Stato, ma non solo la Polizia di Stato, anche l'Arma dei Carabinieri, ha dato un contributo straordinario di impegno, di dedizione, di grande professionalità, e i risultati che abbiamo raggiunto oggi, 20 anni fa, sembravano veramente irraggiungibili. Per il cinema il film francese Maman Tavadi vince la rassegna Magma 24 di Acireale. Sentiamo Orazio Longo. C'è una protagonista che lascia una festa e come in un videogioco comincia un'avventura ansiogena per raggiungere la sua abitazione da sola a Parigi. È la trama di Maman Tavadi, film francese di Cécile Cournelle che ha vinto il premio Lorenzo Vecchio della 23esima edizione di Magma, mostra di cinema breve svoltasi ad Acireale. 26. Le pellicole giunte da tutto il mondo. Maman Tavadit segue il percorso di una giovane donna che tenta di tornare a casa da sola dopo una serata trascorsa con gli amici. Diventa il personaggio di un videogioco con un linguaggio che ricorda quello di un videoclip musicale, con il pubblico che vede apparire sullo schermo i pericoli a cui va incontro per tornare a casa. La giuria, presieduta dallo sceneggiatore Salvatore De Mola, ha assegnato anche 3 menzioni speciali. A il film ceco-kosovaro Dielli sul rapporto tra un padre alcolista e un figlio affidato ai servizi sociali, al canadese Did Cat sull'inversione di responsabilità tra i genitori e una figlia, e a If the Sun Drowned in the Ocean of Clouds sul lavoro della guardia giurata Red, il cui compito è impedire ai passanti di accedere al litorale di Beirut. La rassegna è stata organizzata dall'Associazione Culturale Scarti in collaborazione con il comune di Acireale e col sostegno della regione. Una breve pausa e poi la pagina dello sport con il calcio e il tennis. Riflessioni e amarezza in casa Palermo dopo il pari dello Stirpe con il Frosinone. Dionisi dice dovevamo vincere. Marco Gullà. Deluso e amareggiato, il Palermo voleva vincere a Frosinone per dare una netta sterzata al suo campionato, ma non è stato così. Allo Stirpe è andato in scena il solito Palermo, una squadra povera di idee e che galleggia grazie sempre ai colpi dei singoli, o forse del singolo, considerato che il capocannoniere di questa squadra è Roberto Insigne con 4 gol segnati. Fai prestazione così e dobbiamo vincere per quello che fai, è un po' di partite che ci succede. Però dobbiamo continuare, perché intanto non è che ci aiuta nessuno. Io devo dire che i ragazzi ce l'hanno messa tutta e questo deve essere lo spirito e da questo dobbiamo ripartire. Noi siamo i primi ad essere dispiaciuti, capisco perfettamente i tifosi che pretendono di più, ma anche noi pretendiamo di più da noi stessi, perché siamo il Palermo, siamo ambiziosissimi come tutti, e quindi siamo i primi che vogliamo sicuramente cambiare questo trend e abbiamo bisogno delle vittorie, perché ad oggi è quello che manca ed è questo. E Brunori, l'attaccante, è ormai la terza scelta in attacco. A gennaio potrebbe lasciare il Palermo. Verona, Cagliari e Torino sono sulle sue tracce, considerato anche che Dionisi gli preferisce Henry e Leduaron. In Serie C allo Scida fra poche ore Crotone-Catania, obiettivo per i rossazzurri voltare pagina dopo la frenata dell'ultimo periodo. Toscano si affida ancora a Inglese, Crotone-Catania sarà trasmessa in diretta in chiaro su Telecolor. Marco Carli. 12 ottobre, la data dell'ultima vittoria del Catania, 2-0 in casa con l'Altamura, quasi un mese. Ecco perché è importante provare a riannodare i fili con il recente passato e ritrovare il ritmo dell'avvio di campionato, quando i rossazzurri sono riusciti a mettere insieme 18 punti in 9 giornate. Ecco perché Toscano vuole guardare al futuro con fiducia, è l'unica strada, l'ha detto più volte, e allora fiducia anche negli attaccanti, eppure nelle capacità di ripresa di alcuni giocatori, a parte i ritorni dalle squalifiche di Guglielmotti e Quaini, è pienamente recuperato da Andrea, che insieme a Stoppa deve ancora fare vedere le sue qualità. A proposito di qualità, qualcosa ha mostrato invece Jimenez, che è chiamato a dare ancora di più. Non ci sarà Luperini, ma Carpani è pronto e scalpita per segnare ancora, ci è andato vicino col Messina. La garanzia resta Inglese, scommessa vinta dal DS Faggiano. L'avversario, il Crotone di quelli tosti, viene da un bel momento e lì davanti a giocatori del calibro di Tumminello e Gomez. In un campionato che registra lo stop della capolista Benevento, sconfitta a Picerno, il trio di partite
partita che attende gli etnei, Crotone appunto, poi Trapani e Avellino, dirà molto sul reale valore del gruppo. Delle sfide belle, a noi devono piacere le sfide. Normale sono dei test che ti daranno anche ai ragazzi l'idea di quello che oggi siamo, sul potenziale che possiamo esprimere e su quello che vogliamo fare in futuro. Prima però, occhi puntati sullo Scida. Crotone-Catania sarà trasmessa in diretta e in chiaro da Telecolor. Appuntamento alle ore 18:30 per 4 ore live da non perdere. Ritorno al successo ieri per il Trapani contro la Cavese, sfida decisa da un gol di Lescano nel recupero. Partita al Francoscoglio oggi pomeriggio per il Messina che riceve il Giuliano. Sergio Colosi. La panchina di Totò Aronica è salva almeno per il momento. Facundo Lescano all'11° centro stagionale nel primo minuto di recupero consegna ai Granata 3 punti pesanti per la classifica dopo 3 giornate senza successi. Il Trapani è giocato più col cuore che con il suo potenziale. Primo tempo con fallo pericoloso e Boffelli attento. Attacchi disordinati e qualche rischio in contropiede. C'è la firma anche dell'altro portiere Seculin sul parziale di 0-0 prima del recupero. Al minuto 91 assist perfetto di Spini per Lescano, una sentenza in area di rigore. Con i suoi gol il Trapani rimane nelle parti alte della classifica, anche se la distanza dalla vetta è di 8 lunghezze. Mentre le sirene di mercato davano Michele Pazienza già nell'Avellino quest'anno, pronto a rilevare Aronica, la squadra ha evitato il secondo esonero. Serve però una svolta perché non è questa la squadra che può centrare la Serie B. Il rientro di Davide Petrucci a centrocampo caratterizza la vigilia del Messina impegnato oggi pomeriggio al Francoscoglio contro il Giuliano, quarto a sorpresa e avversario scomodo di questi tempi. Il silenzio stampa di Modica complica i discorsi in chiave formazione, assente Salvo squalificato, per il resto ampia scelta numerica, meno sotto l'aspetto qualitativo, in attacco Pedicillo, Anatriello e Petrungaro. Ora il tennis, stamattina la finale maschile del torneo internazionale San Gregorio di Catania al Montecatira. L'ultimo atto del singolare maschile vede i protagonisti il mancino palermitano classe 2003 Gabriele Piraino e il ligure del Genoa classe 2004 Gianluca Cadenasso, rispettivamente sesta e settima teste di serie. Nella tarda serata di sabato concluso il doppio con il successo al tie break di Alberto Caniato e Fabio Di Michele sulla coppia formata dal palermitano Giuseppe Lavela e dal romano Nicolò Catini. È tutto per questa edizione, grazie per l'ascolto e ancora buona domenica.